Il pianoforte, della tromba, di un po' di archi, non ce li hanno per cui per oggi non canteranno, lo ascolteranno gli altri. Adesso sentiamo l'inno che a me è piaciuto tantissimo, già da scuola l'avete presentato una volta, dello Stella. Brava Stella! Mette qua davanti che mi sentono un po' tutti. Parti! Le parole sono tre, forza, stella, ole, ole, vieni e gioca insieme a me, divertiti anche te. Su Stella dai segna, famberti non importa, se non ce la fai sorridi e vedrai che ce la farai la prossima volta. Ma sai com'è? Siamo brave, ma sai com'è? Siamo belle. Le parole sono tre, forza, stella, ole, ole, vieni e gioca insieme a me, divertiti anche te. Siamo un inno che è molto atteso perché diceva il Flavio che durante gli allenamenti addirittura lo cantavano allenandosi. per cui le bimbe dinozone ci presentano in esclusiva il loro inno. E' un pubblico, è il territorio. Grazie! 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 Adesso sentiamo l'inno delle stelle di Ascona! No! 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 Io lo indietro! Ok! Perché sei grande? Perché hai foglio? E allora... No! Shhh! Ah ah ah! Alla scuola siamo noi! Ci dovrete sfidare! Gli animi da indossare! E tanto tipo per noi! Ah ah ah! E tante cose sappiamo fare! Ma pure qualche errore sappiamo fare! Ma non importa a noi basta giocare! Alla scuola dovrete di fare! Grazie! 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 stelle. Il testo è stato scritto dalla Giulia che è il portiere con la maglia verde, il testo è tutto suo. Ci siamo? Uno, due, tre. Ci impegniamo con impegno e siamo tutte grandi amiche. Salutiamo gli avversari, danno gli un bambino di cinque. Festeggiamo se abbiamo vinto, ci alleniamo con impegno. Siamo tutte amiche vere, rapido il grano le ore. Importante il nostro moto, un, due, tre. Tutte amiche, ore. Importante il nostro moto, rapido il grano le ore. Bene! Alla fine daremo il nuovo compito, quando faremo il momento finale daremo il compito per la prossima giornata da eseguire alle varie squadre.